E' ragazza una Vatiglina, che ci interferrà, non aggiungere a te, a te, a te, a te. E' ragazza, come si chiama, ma io mi imagino, a te, come si chiama, ma io mi γi, y io mi sento, a te laspr Gesetzu, a te, come si chiama, ma io mi sento, Grazie a tutti.